Siamo qui a commemorare il DL 99, il disegno legge praticamente che ci ha derubato. I risparmiatori del Veneto oggi ricordano l'infausta giornata. È un funerale in piena regola quello che va in scena a Montebelluna. Esattamente un anno fa, il 25 giugno 2017, il governo Gentiloni disponeva la liquidazione coatta amministrativa delle Popolari Venete, Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca, decretando di fatto la fine di entrambe. Ciò che non finiva invece era ed è tuttora l'odissea degli azionisti, un esercito di 220.000 risparmiatori per i quali il decreto Gentiloni è stato un salto nel vuoto. Ha regalato le due banche popolari venete per €1 a Banca Intesa e facendo questo ha regalato la storia, la dignità e l'economia del Veneto. Con il decreto Gentiloni il Veneto è stato espropriato della propria ricchezza, della propria storia e noi risparmiatori siamo stati espropriati dei nostri denari senza avere neppure la possibilità di rifarci sul patrimonio delle banche. Scheletri, corone funerarie, vestiti e bandiere di state a lutto. Davanti l'ex sede di Veneto Banca il triste anniversario viene celebrato con tutta la simbologia del caso. Il caro estinto nella bara è il risparmio e con esso l'articolo della Costituzione che dovrebbe tutelarlo. Questo qui pesa nell'animo, il danno che ha fatto quest'articolo è stato veramente enorme. Soldi che noi abbiamo risparmiato con il sudore della fronte, sono soldi puliti e questa è un'ingiustizia troppo grande, non lo possiamo accettare. Ci hanno rubato tutto, le azioni praticamente bruciate. Ma dopo le ceneri c'è spazio anche per la speranza, non tanto di un'araba felice, quanto di un ben più concreto risarcimento. Quindi oggi ricordiamo la tragedia e speriamo che la prossima giornata sia di festa per festeggiare una misura di risarcimento a tutti i risparmiatori.